Bentornati a un nuovo appuntamento con le previsioni meteo. Una fase instabile a causa di un vortice ciclonico che nella giornata di lunedì ha interessato dapprima il Mar Ligure e poi si è spostato in questi giorni, martedì e mercoledì, sul Mar Adriatico. Ha portato sul Veneto fortissimi temporali con accumuli localmente oltre 50 mm sulle medio-alte pianure e shelf cloud, come notiamo, verso Castelfranco Veneto, una ripresa della linea temporalesca, mentre è tornata anche la neve sul Marmolada, ma oltre i 3000 metri di altitudine. Fresco e ancora locali rovesci e temporali interesseranno l'Italia in questi giorni, soprattutto lungo la fascia appenninica sulle prealpi e localmente anche dei piovaschi sulle zone pianeggianti comunque rapidi, mantenendo temperature ancora leggermente sotto la media del periodo almeno fino alla giornata di giovedì. Poi la ripresa termica grazie alla rimonta anticiclonica di origine azzurriana questa volta riporterà le temperature sopra i 30 gradi al centro-sud, mentre saranno ancora tra i 27 e i 29 gradi sulla Val Padana, mantenendosi quindi in media col periodo leggermente sopra sulle zone alpine. Infatti da questa grafica notiamo come il vortice, allontanandosi verso nord, riprende a scendere invece un vortice sulla Spagna, sulla penisola iberica, in quelle zone temporali fortissimi, mentre sull'Italia avanzerà l'anticiclone, a parte la possibile discesa di un vortice fresco dalla serata di domenica e lunedì 4 settembre, con temperature che dopo l'ondata fresca e localmente sotto la media riprenderanno, alzandosi notevolmente al centro-sud fino a venire sopra media, e caldo che diverrà apprezzabile sul nord Italia, mentre la possibile discesa ancora da valutare di questo vortice fresco dovrebbe portare le temperature sempre in media col periodo sulla fascia adriatica. Giornate quindi che vedranno ancora della locale instabilità nella giornata di giovedì sulle prealpi, sulle zone appenniniche, venerdì ancora qualche piovasco o piovigine sparsa a causa del ristagno di umidità nei bassi strati. Poi nel weekend le giornate saranno contraddistinte da variabilità solamente sulla fascia prealpina, ma ritornerà l'anticiclone, quindi tempo più stabile e via via più soleggiato a partire dal weekend, con temperature che dovrebbero rialzarsi fino a 30 gradi anche sulla Val Padana. Ma per tutti i dettagli rimani come sempre aggiornato.